5, 4, 3, 2, 1, destra 3 apre, in attenzione accenno sinistro diventa 2 chiude, diventa 2 chiude, sporco, accenno destro 30, destra 3 meno corta, subito attenzione destra 2 chiude chiude, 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 in sinistra 3, subito destra 3 lunga, subito sinistra 3 corta, subito destra 3 meno, 3 meno, in accenno destro e sinistro, destra e sinistro 20, attenzione sinistra 2 chiude, 2 chiude, chiude, subito destra 3 gira, in accenno destro, subito attenzione sinistra 3 meno meno, 3 meno meno, subito accenno destro e sinistro 30, accenno destro 50, accenno sinistro 50, attenzione destra 3 meno meno, chiude, 3 meno meno, chiude, subito tornante destro, tornante destro, subito sinistra 3 lunga gira, 200, al rail, attenzione destra 3 meno, 3 meno al rail, 3 meno, in sinistra 3 corta, subito sinistra 3 chiude, 3 chiude, in destra 3 gira, 3 gira, subito destra 2 chiude, 2 chiude, subito accenno destro, chiude 3, chiude 3, subito sinistra 3, sinistra 3 lunga lunga, 3 lunga lunga, subito attenzione, tornante sinistro, subito destra 3 lunga lunga, chiude al rail, chiude al rail, subito accenno sinistro, 20, destra 3, in sinistra 3 più, subito destra 3 lunga lunga, subito sinistra 3 più più, 3 più più, subito accenno destro, 20, al rail, attenzione destra 2 gira, chiude, 2 gira, chiude, 20, accenno sinistro su dosso, 20, accenno destro e sinistro, subito accenno destro, subito al muretto, sinistra 3, sinistra 3, 20, attenzione destra 3 meno, subito sinistra 3 corta, subito accenno destro e sinistra lunga, 20, al rail, sinistra 3 meno, 3 meno, subito attenzione, destra 3 meno, gira, chiude, gira, chiude, bivio, 20, 20, bivio, stai a sinistra, dosso, su accenno destro, 20, attenzione sinistra 2, due tempi gira, due tempi gira, subito accenno, sporca, subito accenno destro, taglia, taglia, 20, sinistra 4, 100, attenzione, accenno destro lungo, sporco, è sporco, accenno destro, attenzione, destra 3 meno, meno lunga, 3 meno, meno lunga, 30, attenzione, attenzione, inversione sinistra là, inversione sinistra per subito destra 2, subito tornante sinistro, sporco, 20, tornante destro, sporco, in accenno sinistro, 30, attenzione, attenzione, destra 3 meno, meno lunga, 3 meno, meno lunga, subito, attenzione, inversione sinistra, in sinistra 4, subito destra 4, subito attenzione, attenzione, sinistra 3 meno, corta, 3 meno, corta, subito, accenno destro, subito, attenzione, attenzione, destra 2, chiude, 2, chiude, subito, accenno destro, 50, albiri, attenzione, sinistra 3 meno, corta, 3 meno, corta, subito, accenno sinistro, e destra, subito attenzione, attenzione, albiri, sinistra 3 meno, meno, 3 meno, meno, 20, accenno sinistro per subito destra 3 meno lunga, 3 meno lunga, subito, accenno sinistro, subito sinistra 3 meno, meno, 2 tempi, 2 tempi, subito, destra 2, taglia, taglia, sporca, 20, attenzione, al rail accenno sinistro su dosso vai vai stop